Fai l'angelo sul ghiaccio Sembri più un ipopotamo Aspetta a partire, ti do io il via Intanto volevo dire Aia Bella tutti ragazzi e ragazze sono anime Bentornati in questo nuovo video Questo è il penultimo E dico penultimo video Della montagna sulla neve Perché ce n'è uno che è veramente E credo forse il più divertente Di tutti quelli che ho registrato In questa vacanza, mi raccomando come sempre Supportate con un mi piace, arriviamo a 40.000 mi piace Per questo video bonus Godetevelo tutto e sentite Come si è dichiarata Sabrina Buona visione Buona visione Ciao a tutti ragazzi e ragazze sono anime Bentornati in questo nuovo video Oggi andremo a pattinare Sono sempre l'ultimo io Gli altri ci stanno già aspettando Oh scusa pianta eh Ci sono anch'io Te ne stai andando senza di me In realtà non mi vuole bene Aspetta Non mi vuol far salire Vai nel prato, vai nel prato Ci va veramente Che stupida No no Sali o ti lascia qua Andiamo nel prato Andiamo nel prato Andiamo nel prato Ci sgridano Vai nel prato Se poi non riesco a uscire Chi se ne frega Impantaniamoci Nel prato Nel prato Facciamo lo slalom Vai vai Adesso andremoci nel dirupo Vai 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 Dai Ma cosa abbiamo preso a fare la patente Vai vai Aspetta che adesso ci vedrà gente Dice che sono malata Tu sei abituata comunque a stare nei prati Sì Perché Perché sei una vacca Ci vediamo tra poco Alla pista di pattinaggio Ok siamo arrivati alla pista di pattinaggio E ho mangiato le pringles alla cipolla Non ci provare Ma non ci sapevo con lo schifo di bonga Non ti bacerai nemmeno se fossi l'ultimo uomo sulla terra Baciami dai Non ci prezzo proprio Ho trovato un repellente per la sabri Anzi contro la sabri Siamo arrivati adesso negli sfogliatoi Guardate che belli Ma sia almeno un po' più felice davanti alle telecamere Ce ne costituo a pattinare Sascha Che amici brutti Tu sei felice di pattinare? Vaffanculo Fan te lo dico Io non sono piccolo come potete vedere Mi dovrò appoggiare a ste cose qua Per cui lui mi ha obbligato a pattinare Quindi apprezzate lo sforzo e iscrivetevi al canale di Masarone È stronzo Ma ragazzi Non vuole pattinare Quindi non vuole pensare Non pattinare È suri infame Asha Stavola da suri Ciao Sabrina Questo è un piede Ti saluta Ti affetto con il pazzo Che c'hai te infame? Vai in pista va Cominci ad andare A Pedrero ti butto per terra Sabrina capito come si fatti Non importa quanto cazzi Ma riportate di alzarsi Sì l'ho detto anche ieri nel video di sci Però non è andata molto bene Il grizzly è qua Ogni tanto i figli sono in sci E vediamo mo Mi muovo da qua Dove è suri? Vabbè non è che io mi ricordo molto come si va Però ci proviamo Sono troppo lottano da un punto fermo Ho paura Ma è mezzo metro Ma che è il bastone per il grizzly Ragazzi guardate invece i pattini di suri Non hai pattini Suri mi dà un augurio per pattinare Quando cadi spaccati solo una gamba Ah Grazie Tutore che hai? Crampi? Posso portare dentro Vai e dai E vabbiamo una gara Ma che ha? Mino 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 Sempre ultima lei Non è ultima mia Ah non vai più il duro senza pinguino eh Dai Maz dai Ragazzi è più instabile di un palo dell'Enel Ah guarda che c'ho paura della gente Ah mi piace Dai andiamo Adesso guardate cosa fa Klaus Quando non è sotto le telecamere Adesso lo prendiamo E guarda infame Guarda infame Ah Ah Stringi la mano il tec Ah Tudor Tudor famo l'acca Ma andiamo al contrario Noi siamo inglesi Si guida Dall'altra parte di marcia So che dobbiamo sbattere Oh vai dai Fai da pacca bufali Come si dice quello che sta sui SUV I para haters Oh non amassato il bambino Guardate chi è caduta già Non sono caduti Sono seduta per fare una foto per Instagram Alla fine l'hai picchiato il bambino Tudor l'hai preso Tra poco il giro ha lanciato Vediamo se cadiamo Oh regà regà Suri ha deciso di mettersi i pattini a venire No non è vero Sulla spalla sembra il mio nonno Non riesco neanche a partire Dal meglio sono bravi Vieni Che fammi vede sto giro Vogliamo il replay Fabio Un uomo abbattuto dalla stanchezza Dopo tre giri Che è successo Tudor raccontaci Ce l'ho dieci ore oggi Ho dormito Ma che cazzo stai a dire Sui pattini Sto non ho visto la qualità Grazie Addio Tudor Ciao Tudy Aspetta mi strusco Ma che fa Sabrina Fai lanciarlo sul ghiaccio Sembri più un ippopotamo Davvero ballerino Da dietro lo fa meglio di te Aspetta a partire Ti do io il via Intanto volevo dirti Che ti amo tantissimo E che questo è stato Il Natale Il Capodanno E tutto quello più bello del mondo Perché l'ho fatto con te Che sto facendo Satta? Avete visto? Mamma mia Un 360 di Tudor E Tudor mi cade Satta! Animale animale Adesso vedremo La mostra di lubellula di Klaus Prego maestro Lubellula con dei problemi No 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 Non ho anch'io Da ridere Adesso ci sarà Lubellula mia E poi lubellula di Sabri Vediamo la ballerina 10 anni di danza classica 15 di formaggi Fessalumi E 4 di mortarella Che mette sui fianchi Fuggiamola Si è spaventato il bambino Sei proprio un gabbiano morto Mamma mia Ma non è vero Sei un gabbiano morto Non è un gabbiano morto Guarda che bravo Cosa sarebbe? Stai negli occhi Adesso mi metto a piacere Sei abituata agli schizzi Tieni ma tu che fai più detto Vieni qua Oh Damn Andiamo a poppa ai culi Vai Oh C'è Pingu No Ci ha rubato Pingu L'abbiamo un culato Facendo finire se è scarsi Vai Pingu Questo è amico di Gigi Oh Dai è Pingu Prendi il volo Dai hai visto che sei bravo Col freestyle Schiva tutti i cosi Tutti i cosi che? Le luci Dai si iscriva Sono morto Sì mo gara Da laggiù A laggiù Chi arriva primo si gioca? La cena La cena La cena Prego abito Sabrina Questi non guardano davanti E potevano ammazzarlo O l'ho ammazzato io Scusami Che figura di merda che mi hanno fatto fare Sei pronto Sempre una palla di neve E paga me sta cena stronzo Ok abbiamo finito di registrare Adesso non so cosa andremo a fare Ma faremo qualcosa Ma dove sono le mie scarpe? Scarpe? Ero sicuro di essermi cambiato qua Lascia muovimi Eh ma ha rubato le scarpe Sì Vieni con i pa Mi legno Sono l'osiamo Ciao Le mie scarpe Ragazzi secondo me chi ha fatto il botto a capodanno? È simpatico Cosa è che è successo? Scusa Ma quel cazzo è concerto con il sangue Hai già fatto l'attentato? Ho rubato un po' il cibo del fiatto degli altri Di qualche frase nella tua lingua Da quanto cos'è fatto oggi con le mozzarella? Eh le ho tagliate con amore Con la spada di carne E indivinate chi ha mangiato tutte le mozzarella Parte del... Eccolo il botto Ok abbiamo finito di cenare Ma solo c'è qualcuno che non ha voglia di sparecchiare Guardate un po' tutti aiutano Io aiuto Ok allora cosa è qua Ah speranamente ci sono delle forchette qui Ti vuoi farci qua col cazzo si No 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 Aia No c'è pure sul piumone Aia ma viene a sparecchiare insieme a noi Ho già sparecchiato ieri una volta ciascuno Non è vero bugiardo Masa ha sparecchiato ieri? Si è sparecchiato si Ti dì di no Ma prenda con cazzo che lo fa un cazzo la mattina Lo faccio un cazzo Si di chi è questo? Di chi è? Tu ho coltato la mia e io E di chi è questo? E di chi è questo? Fallo cadere Io la faccio vedere C'ho le palle dritte eh Ma che cazzo vuol dire C'è il cazzurino salita qua Aia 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 Niente vabbè ragazzi Ti ho già impaurito troppo Se no puoi prendere gli infarti Comunque rimane male male Io spero che questo video vi sia piaciuto Qualcuno qua sta facendo le valigie Perché domani ce ne andremo Io spero che questi video Questa vacanza vi siano piaciute anche voi Attraverso le telecamere Qualcuno la continua a non fare un cazzo tra l'altro Ma guampami per te sono le lame No no molti in forchetto vediamo No no oddio Dov'è che sono i forchetti? Vieni qua serri Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua!